notte notte che scendi sovrana su codesta gente fai di me un tuo schiavo e che mille ombre oscurino il mio pensiero lasciandolo vagare tra mille cieli neri prendi l'anima mia per ridarmela al solgere del sole quando tu morrai così vivrai in me per rinascere al calor di una luce che nulla può contro il tuo manto nero a presto dunque eterno riposo di chi il giorno per te la vita ha dato a presto rifugio di chi il male ha in sé che cercandoti tra mille tuguri t'ha trovata sì ma eri bianca